Alta? Io dovrei esserci anche se non vedo gli obiettivi Però dovrei essere qui Perché sono leggermente più a est Sì, confermo, ero più a est Scendo sotto le nuove Scegli un po' sotto le nuvole Argos Che sei proprio in mezzo, non ti vedo più Il fiume è di l'altra sinistra, quel fiume grosso Ok, mi confermate che state sul German Railway Station Eh, questo è un altro parco di maniche Dovremmo già esserci, ma non vedo È una foresta Cazzo, non c'è un cazzo di qui Argos, vai giù delle nuvole che non ti vedo Sono a... Eh, sei raso nuvola, non ti vedo Vai dentro Ok C'era una foresta alla nostra destra Ma non so se è quella Non ne ho idea C'era una lingua Non capisci niente Sì, era una foresta un po' lunga E allora è quella Qual è? Quella è la tua destra? Era a nostre ore e quattro adesso Ok, andiamo indietro Ok Ma non vedo il fiume grosso Do cazzo è il fiume? Eh, è ghiacciato Questa qua? No, no, quella più avanti All Piper defend German Railway Station Eh, ah, trovava Qua c'è... Qui Argos sotto c'è una strada Non so se ne... Ok, vista Vista, ci sono Ah, ecco C'era questa di qui Questa qua Sì, esatto E questo è il fiume E questo è il fiume Argos E questo qua sotto E quindi questa è la nostra ore 11 E' questa? Rail Station Eh, buca Sto picchiando sulla città adesso Da 60 più o meno di prova Attenzione stanno sparando Ci sta un gran casino ragazzi Non si vede Eh, forse... Sì, vedo io Davanti a noi Ok Vado in combattimento Sto seguendo il contatto che è sceso Vado in combattimento E alla sua parte Quanta roba che c'è Sì, contatti Sì, vi leggiamo i bomber Il L2 Io vado su Il L2 E anche io Questo qua a sinistra è un Il L2 Ma dove sto trovo? Vedo, vedo, vedo Sta virando verso di noi Comunità Eh No, questo che è? È un 109 Porca traia Questa era un 109 109 109 Questa è basso Questa è basso Porca p***a Sono bassi E qui è lì Guardate un solo No, il casino va bene E può anche casino È un petakoff anche Stacco il petakoff Non so sicuro Che è il P2 Stacco anche io Il petakoff Sta fumando il P2 Via da sinistra Il P2 Vedi? Eh, visto Sono dietro Ingaggia No, dietro non te vedo Questa è arrivata Adosso Dietro, sono dietro Non cazzo F***a, metta a sparare Guarda sotto Ecco, siamo a preso P***a, zocco la ladra Mi sono stato preso Ma che cazzo le cannone c'è? Porca p***a La sua Mi teleatrice mi ha colpito Anche da me ha colpito Ma cazzo Ma come cazzo si fa? Non tra da sotto Ce l'hanno anche sotto Mi teleatrice Vai Che male Niente Devo lanciare P***a Guarda se è freddo Il motore V***o va C'è dietro Argos Eh, ho capito Se l'ho colpito Quasi morto Quasi è in bassa quota È un casino Cavolo Il motore è conto È un casino Quasi è in bassa quota Un pochino Ti butto Per 270 Se mi ammazzano Cazzo Mi ha preso il motore V***o C***o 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 Loro sono una marea Eh, io sono E' tutto sporco Vabbè Il nostro obiettivo Questo qua Che riuscite in aeroporto, no? Bah, io decollo da Surinovco O quell'altro Zorini Zomisch Che è più vicino Io decollo anche vicino Certi che sta Eh 10, 20, 30, 40 km No, com'è solo stucca Ma che cosa serve? Ok Vision tank Ti butto Per il territorio amico Quanto fanno male Questi Bomba C***o 3 laghi Sono da solo Contro 3 Tra gli arco 3 laghi Non lo so Io sto arrivando A dare la sienza No, vabbè Sono veloce Cerco di Non farmi fregare In manovra Vai via Torna verso A presto Mata Beh Adesso Su 201 Mi ha preso la coda Devo Cercare Che non pare Incazzare È seccato Il PL2 Quel PL2 Raffa Ehi Io vi abbandono Scusate ma Non mi reggo in piedi Ciao Diego Buonanotte Ciao Buonanotte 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 Oh Io sono salito Sopra le nuvole Sto ancora lì Eh Io sto arrivando Da 3.000 metri No Va bene Va bene Ok Sono in In 377 Quindi penso A ventina di chilometri Al massimo E sono lì Io Arrivo Ok Ok A strike Ok, dovrei essere arrivato al fiume perché lo vedo sotto all'altezza di Kumovka inizio a scendere e vediamo che succede Ok, io sono sopra le nuvole, adesso faccio una puttata sotto sopra le nuvole non mi pare che ci sia una ca... nulla insomma No, infatti, io quindi non ci sono Ok, sto rullando l'arrivo Ok, sta rullando l'arrivo Ok, sta Sempre lì, eh Pi e due Pi e due? Pi e due manca? Yes, due Pi e due All'Enea Appena li vedo Ok, sono sotto le nuvole all'altezza della stazione E' un calaccia Questo 111 che ha dimenticato i carrelli giù Vabbè Eh? Mostra la ultima speranza, eh? Ok Ok Vedo che c'è entrato, perfetto Prendiamocelo con tutti i stessi Scusi Madonna quanti ce ne sono C'è un 190 che fuma C'è un 190 che fuma Baga C'è un aerocota Mi ha fatto fumare di tutto Ma l'avevo proprio visto Grandi ragazzi Grandi Tutti al centro Eh, trovarlo il centro Questa è un problema Che cazzo è? Appena trovi il tuo Omedia Grosso pane, dimmi C'è un problema è trovarlo Non si capisce un cazzo Comunque attenzione su calaccia Ci stanno un bottiglio di 109 E qualche 190 Bene arrivo Non si capisce nulla Ci stanno veramente ammazzando di brutto Sei solo, hai dovuto lasciare solo L'aereo in possibilità Dai, hanno fatto tutto Porca, non l'abbiamo seguito Porca, ma dosca Soli, soli, soli come cani Da dove sei decollato Per arrivare lì? Da quello più Grazie a tutti Grazie.